Altro esame da non fallire per il Castrum Favara, che nella penultima recita tra le mura amiche di un Broccoleri in cui ancora persistono i problemi legati agli spazi vista la squalifica per un turno della gradinata. Si gioca contro il Ragusa, gli ultra costretti a spostarsi in tribuna per incitare la squadra dal primo al 90° minuto con le immagini prodotte come di consueto da Giuseppe Montalbano. Andiamo al film della partita che inizia subito con una palla gol per il Castrum Favara, conclusione che viene respinta, conclusione di Varela, respinta da Grasso, uno dei protagonisti di questa partita. Poi calcio di punizione battuto da Baglione, palla che sfila alta sopra la traversa, insiste la formazione guidata da Infantino con quest'altra volée dalla distanza, altra conclusione che sorvola la traversa. Inizia ad affacciarsi per la prima volta il Ragusa nella metà campo avversaria con questa iniziativa per vie centrali. C'è l'uscita a vuoto qui da parte di Scuffia, poi la palla arriva alla conclusione che viene però contratta dalla difesa canarina e quindi si salva la compagine favarese. Poi calcio di punizione battuto con uno schema sulla fascia di sinistra, la palla arriva dopo la respinta di Grasso sui piedi di Mudasiru, il quale chiama ancora l'intervento l'estremo difensore ospite. Qui ancora le telecamere che indugiano su Mudasiru, dal corner che ne segue il colpo di testa di Palma e Sfera che si perde al lato, tante le palle gol non finalizzate dal Castrum Favara. E allora ecco che arriva la più classica delle beffe, gol sbagliato, anzi gol sbagliati, gol subito. In questo caso ci pensa Tagliarino con un mancino radente che si insacca a fil di palo alla sinistra di Scuffia che nulla può. E allora al 25° minuto sblocca la partita il Ragusa. Qui ancora una palla gol creata dal Favara con questo tentativo che si spegne facilmente tra le braccia del portiere Grasso. Ci ha provato la piana, poi su questo cross dalla sinistra altro colpo di testa, pallone che rimane lì e ci pensa ancora Grasso a metterci i guantoni, a bloccare la palla in uscita. Poi da questa punizione battuta direttamente da Scuffia la palla arriva nel cuore dell'area di rigore Iblea e ancora un alleggerimento per Grasso. Fa ottima guardia la linea difensiva alzata dal Ragusa, che qui subito in avvio di ripresa viene battuta dal solito Nacho Varela, ancora in gol al Broccoleri il centravanti argentino, che dopo 4 minuti all'inizio della ripresa riporta in equilibrio la situazione. Poi grande palla gol qui per il Favara con il palo colpito da Baglione sulla punizione tagliata di Lapiana. Poi ci pensa Grasso a togliere le castagne dal fuoco alla difesa del Ragusa, difesa che ancora una volta si fa cogliere quasi impreparata su questo inserimento. L'uscita da parte di Grasso dopo il tentativo di Palma, poi sgroppa sulla destra Sandro Baglione che calibra questo cross, un cross che diventa un tiro. Bravo Grasso a tenerla fuori dai pali e lontano dai guai. Poi prova a riaffacciarsi in avanti la squadra guidata da Erra con il tentativo ancora sull'inserimento dalla sinistra e la palla che viene sventata dalla difesa, palla che finisce fuori. Poi Varela cerca di crearsi tutto da solo, la palla arriva in area, ancora il miracolo da parte di Grasso a negare la gioia del gol al centravanti del Castrum Favara. Qui ancora Grasso sugli sviluppi del calcio d'angolo che ne è seguito, ma occhio qui al calcio di punizione da parte di Abercon con la palla che arriva in area e Scuffia deve esibirsi in un grande intervento per negare il secondo gol al Ragusa. Partita senza esclusione di colpi in questo secondo tempo, altro miracolo questa volta su Varela da parte di Grasso, insiste dall'altra parte di Ragusa che è una grande palla gol, ma Scuffia al minuto 25 toglie la palla dall'angolino, la palla poi entra ma era comunque fuori gioco. E allora dall'altra parte prova a farsi vedere nuovamente il Castrum Favara con questa palla messa in mezzo, il colpo di testa e ancora il miracolo da parte di Grasso sul colpo di testa di un Palma che si dispera. Un'occasione gigantesca qui per il Castrum Favara, poi la palla arriva al limite dell'area dove c'è Mudasiru, conclusione strozzata che si perde fuori. Ci prova ancora sempre con Baglione il Castrum Favara, Baglione che si inserisce alla grande ma non trova la luce, forse anche l'energia per inquadrare la porta. Ci prova poi su punizione, bravo Grasso a smanacciare in uno comunque degli interventi meno difficili del suo pomeriggio. Poi dal calcio d'angolo che ne segue la palla rimane in area di rigore con questo ennesimo tentativo e la palla ancora alzata in calcio d'angolo da Grasso. Il direttore di gara, il signor Oristanio di Perugia, non se ne avvede, non assegna il calcio d'angolo. Poi su questa entrata
di De Min. In pieno recupero il direttore di gara estrae il secondo cartellino giallo e di conseguenza il rosso per De Min. Chiude in 10 uomini il Castro Favara, che vorrebbe creare un'ultima palla gol ma non ce la fa perché il direttore di gara perugino fischia 3 volte ancora prolungata l'astinenza di vittorie in casa per il Castro Favara, che sbatte sul Ragusa. Da Sportisile è tutto, alla prossima.